Buonasera a tutti, benvenuti a questa nuova puntata di Effetto Sera Talk Show su Social. Siamo in diretta da Milano al Cubo Studio in compagnia di Carlo Palmas, amico storico, ci conosciamo da tantissimo ed è un piacere averlo ospite, essere io ospite a casa sua. A casa mia, chiaramente. Benvenuto nel mio studio. Ciao Carlo. È bello averti in trasferta. No? Potremmo dire in trasferta più carne che ossa. Ti vedo sempre dietro un monitor, quindi adesso ti ho vicino. Poi abbiamo beccato saluto, intanto hai salutato tutti, un saluto anch'io. Allora Carlo, iniziamo parlando ovviamente dei tuoi programmi, dei tuoi progetti. L'estate è alle porte e riprenderai sicuramente con Pucci. Con Pucci riprendiamo dal 31 ottobre, stiamo preparando il nuovo spettacolo e dal 31 ottobre ci sarà un grosso spettacolo all'Arena Santa Giulia qui a Milano, che fanno 12.000 persone. e adesso quasi la Unipol Domus praticamente. Quasi, esatto. Attuale, cioè notizia attuale che ha già venuto intorno ai 9.000 e siamo quasi a maggio, cioè 6 mesi prima, quindi ci sarà sicuramente il pienone. Poi riprendiamo a gennaio, da Capodanno riprendiamo da gennaio tutto il 2027. Quindi sarà un altro bell'anno di viaggi, di esperienze. Esperienze che, facendo un passo indietro, ti hanno portato negli anni 90 a decidere di salire a Milano. Qui vedete tanti strumenti del suo lavoro, dalle tastiere, i computer, monitor, potete vedere che è proprio, potremmo dire, la sua postazione, no? Sì, il mio habitat lavorativo. Ormai è diventato il tuo rifugio, ecco. Sì. Carlo, che cosa ti ha fatto scattare l'idea di parto? Perché in parte ne abbiamo anche affrontato anche a microfoni spenti, cioè l'idea di avere proprio il coraggio, a prendere il coraggio a piene mani e scommettere poi sulla tua vita, perché poi quello è. Sì, nel 95 ho preso questa decisione. In effetti erano diciamo momenti dove si potevano ancora si poteva scommettere un pochino sul futuro. Primo perché avevo meno anni, ero giovane, adesso barba bianca, capelli bianchi, non sei più. Però dopo anni e anni di Bob Boys con Fabrizio Olla, che salutiamo, che è un amico fraterno. Intanto poi ci vediamo anche qui a Milano, siamo andati a vedere Inter Cagliari. Che abbiamo un amico che è Fabrizio Olla, che è interista e non fa parlare. Purtroppo. E abbiamo perso 3-0. E lasciamo stare, ma non tocchiamo, divaghiamo, non tocchiamo l'argomento Cagliari perché se no mi giro. No, dicevo, ho preso questa decisione, ovviamente ero più giovane e dopo tanti anni di Bob Boys in tutta la Sardegna, locali sempre pieni, tu venivi anche, eravamo sbarbatini, cioè 25 anni, 26, 27. E ho preso questa decisione giustamente per prima di tutto migliorare come musicista, anche perché a Milano comunque c'erano fior di musicisti, e poi per comunque fare il musicista è difficile farlo a Cagliari, veramente difficile, almeno lavorare a certi livelli, e quindi ho preso questa decisione. Ti ricordi qual è stato il momento in cui hai detto ho raggiunto, non dico il successo, però il primo passo verso una, passami il termine, sregionalizzazione del lavoro, cioè hai avuto riconoscimento che andasse oltre l'ambito il primo regionale. Passo è stato quello di Sanremo, quando ho fatto il brano per i ragazzi italiani insieme ad Antonio Galbiati, che un altro sardo, tra l'altro. Abbiamo dato il brano era Vero Amore, ricordiamo. Vero Amore, tramite buonanima Alex Baroni, che era tanto amico di Antonio e che suonava in quel periodo, suonavamo anche insieme. Ha fatto lui da tramite, perché in quel periodo era prodotto da Marco Rinalduzzi, che produceva Giorgia. Era il periodo in cui lui stava con Giorgia, e tramite lui ha fatto il passaggio per i ragazzi che avevano bisogno di un brano per fare Sanremo, e gli abbiamo dato il nostro brano. Che ha avuto grande successo. Sì, nel 97. La gente si ricorda ancora quel brano. Se questo fosse vero amore. Che era in un cassetto, non pensavi che arrivasse a Sanremo. Ma no, era un pezzo
che avevamo fatto, faceva parte di una serie di brani che io e Antonio ci stavamo lavorando su come duo, perché noi dovevamo fare un duo, ci chiamavamo Viva Voce. E quindi Antonio in quel periodo voleva fare questo progetto qua, e invece poi alla fine abbiamo dato il bravo. Tornando all'attualità, abbiamo parlato di Pucci, però Sì. ci sono parallelamente altri progetti che ti riguardano in prima persona. Va bene, io non ho mai lasciato il lavoro per le pubblicità, infatti io ogni tanto le pubblico, e lavoro per la Red Rose, che è di Flavio Ibba, un altro sardo. Cioè poi alla fine diciamo ci vogliamo bene, no? Sì, cioè il paradosso è che facciamo più comunità stando fuori che in Sardegna, perché poi alla fine quello è. Sì, e quindi lavoro per Flavio, che ha tantissimo lavoro nelle pubblicità, soprattutto nel giro Stellantis, quindi parlo di Fiat, Alfa, Jeep e così via. E lavoro tantissimo con Flavio, che mi dà tante pubblicità da fare, come cover, e tanti premi. Sì, perché sono stati tanti premi internazionali per le pubblicità. Sì, tra l'altro il mese prossimo andiamo a un evento dove ci premiano, non posso dirlo ancora. Non lo diciamo ancora, però alla fine. Però vedi, quindi il bello, il brutto magari all'inizio, visto che comunque ci devi arrivare a Milano e a fermarti. Sì. Una volta che arrivi a un certo punto dici, forse, non so se è più l'orgoglio di dire sono arrivato a un certo livello dove la mia professionalità viene riconosciuta come tale, o invece ti volti e dici non mi hanno saputo capire fino in fondo, no? No, non posso dire assolutamente così. Dico da dove sei partito. No, assolutamente non. Penso bene sia dalla partenza che dall'arrivo. Perdonami Carlo, si dice sempre nemo profeta in patria, e anche tu non fai eccezione. No, tutte le volte che siamo venuti a Cagliari, ad esempio, per fare delle reunion Bob Boys, era sempre pieno. L'idea che balza, ci potrebbe essere qualcosa che lo ricordi anche il prossimo anno, quindi Sì, probabile. Non diciamo ancora, ma niente, per festeggiare una cosa che è da festeggiare. Non diciamo. Però chi si ricorda dei Bob Boys, ovviamente chi vive a Cagliari lo sa, però l'idea che il vostro duetto spaccasse, nel senso che avesse veramente sempre tutto esaurito, ed arrivare oggi a dire allora ho fatto questo, ho fatto con Pucci, ho lavorato con Laura Pausini, ho lavorato a Sanremo, ho lavorato a X Factor. Guarda, proprio la settimana scorsa ho fatto una raccolta dei miei pass, non vi dico stupidaggine, questo è. E questi sono i miei pass di tutta una vita di tournée. Il primo che hai tirato fuori è quello di Laura Pausini, per dirti. Poi c'è quello di X Factor, no? Per esempio. Festival Bar, cioè, ragazzi, c'è il volo. No, c'è tanta roba. E li ho raccolti tutti. Proprio Amici, MTV. Settimana scorsa ho detto, cazzo, ho fatto un po' di roba. Pausini World Tour. Sì. E questo per chiaramente... Ecco, quando vedi questo, ti preoccupa per gli anni che avanzano? Sì. O sono... Sì. No, perché diciamo che è un curriculum viaggiante. Sì, esatto. Però sì, sono gli anni che passano. Era bello quando sono partito a 27-28 anni. Ho notato una cosa qui a Milano comunque, poi non so se è apparenza, poi no, sicuramente tu ne sai più di me, che noto una comunità di musicisti. Tutti bravissimi. Tra l'altro sì, tutti bravi. Molto stretta, i contatti sono frequenti, anche le interazioni. Anche con Pago, ci vediamo, collaboriamo, facciamo, c'è sempre uno spettacolo ancora in ballo con lui in teatro da definire, che tra l'altro abbiamo fatto la prima data, l'abbiamo fatta proprio al Massimo. Al Teatro Massimo con Ubaldo Pantani, che io tra l'altro ho anche visto al Giolappa Show, era contento di trovare un altro cagliaritano. Esatto. E quindi sì, tra sardi poi, certo, ci conoscevamo chi più chi meno già dalla Sardegna. Certo. Però ovvio che si parla la stessa lingua e quando devi dire... Non dico che cosa. Certo, non si dice cavallo. No, non si può dire. Per quanto riguarda le musiche di pubblicità, sì. Ovviamente immagino che il processo creativo
sia diverso rispetto a una canzone. La canzone tradizionale, penso, sia per l'idea, Certo. credo anche per la melodia, perché magari in un minuto non è quello che devi dire in una canzone. Ovvio, si parla Come- sempre come di 30, funziona? 30 secondi, massimo un minuto, dipende dall'importanza. Ad esempio, ho fatto Fiat Topolino, dove c'era quello, sicuramente l'avete visto, durante Sanremo, perché era all'interno di Sanremo, durante il festival, e ho fatto la pubblicità dove c'era Rovazzi. E quello era un 30 secondi per la Topolino, che è uscita proprio 2 mesi fa come nuovo modello. E lì, diciamo, era una cover, ci chiedono proprio di rifare le cover, perché chiaramente i costi rifacendo le cover sono minori, certo. ovviamente, degli originali. Ci sono anche molti artisti e molte case di edizione che non concedono la possibilità di fare le cover, e quindi lì diciamo Fiat, chi per loro, Brano originale, diciamo, esatto, devono prendere l'originale. Volete questo brano? Prendete l'originale, non ci consentono. Come nasce il processo creativo però di uno spot, di un brano spot, piuttosto che di una canzone tradizionale? Ci arriva già il taglio, perché in base ci arriva già il girato, molte volte anche lo storyboard, adesso lo fanno anche con l'intelligenza artificiale, cioè il come se fosse, no? Loro montano, poi nel frattempo che noi facciamo le musiche magari girano lo spot in carne e ossa, diciamo. Per cui a noi arriva già o lo spot già finito, con un taglio già definito da loro, e noi dobbiamo eseguire, risuonare tutto quello che noi sentiamo, risuonarlo uguale. Si chiamano cover sound alike. Ok, questo nel caso in cui si parla di cover, cioè di brani già pubblicati che voi dovete replicare. Certo. Ma nel caso invece di brani originali, ex novo, sai, penso che anche l'ispirazione rispetto al brand, rispetto a quello, all'oggetto da promuovere. Lì si lavora per, diciamo, scelta a priori, diciamo. C'è una, che ne so, 50 brani che il cliente sceglie, ok? Come genere, ok? In base a quel genere lì si crea la musica originale, che ne so, magari vogliono un brano rock, su 50 brani più o meno cosa vuoi senti dei brani originali e rifai un qualcosa di originale. Quindi il brano lo sceglie poi di fatto come se scegliesse da un catalogo il committente. Esattamente, oppure ti danno delle, diciamo, degli... fallo, che ne so, orchestrale, fallo pop, fallo jazz, fallo, capito? Ti danno il genere e poi tu chiaramente non ne fai una, gliene dai 3, 4, gli fai 4 proposte. Chiaramente loro devono scegliere, no? E devi fare il meglio. Devi comporre un brano che poi 30 secondi / un minuto. Poi ti chiedono il cantato, lo vuoi cantato, lo vuoi in inglese, lo vuoi in italiano, fai il testo in italiano, fallo in inglese, oppure solo strumentale, oppure in questa parte dove passa la macchina, che ne so, in velocità, fai uno stop con un effetto speciale. Non c'è un cliché, chiaramente ci si basa. Quindi sul video. Parlo per chi non conosce la materia. Io credo che alla fine il lavoro sia lo stesso, forse paradossalmente anche peggiore o comunque più lungo quello che la musica dello spot. Assolutamente. Perché hai anche ad esempio anche la scelta della voce, se dovesse essere un cantato, femminuccio piuttosto che maschietto, adulto piuttosto che bambino. Bravissimo. Cioè lì ci sono una serie di scelte che ovviamente quando fai una canzone pura è semplice. Quello è il cantante e sai che è quello. Qui ti danno proprio la lista della spesa. Lo voglio in questo genere. E quanto tempo ci vuole secondo te? Guarda, ti chiedono... Avete delle scadenze? Ti chiedono per domani, anzi ti dicono per ieri. Allora tu dici, aspetta, fammi accendere il computer almeno. Sì, è difficile. Cosa ci vuole? 30 secondi? Sì, no. È una produzione, poi comunque deve andare a livello anche internazionale. Non stiamo parlando degli spot solamente che vanno in Italia. Stiamo parlando sono campagne internazionali. Anche lì la musica è la stessa, però cambia a seconda della... Certo, cambia lo speakeraggio nelle varie lingue del paese dove va. È un lavorone, sì. E dal punto di vista invece di orgoglio,
di tutto quello che hai fatto a livello di produzione musicale. C'è qualcosa in particolare di cui vai orgoglioso? Guarda, Una cosa che non dici, mi la metto nel petto, questa è la mia coccarda. Vabbè, allora suonare a Cagliari con la Raposina è stato alla fiera, è stata la cosa più bella Che a casa tua a casa mia. Cioè, però ho visto e ho sentito il piacere di vedere un sardo sul palco, magari chi mi conosceva a fare il cazzone, che Bobo dici, no? capito? E quindi diceva, vabbè, allora sa suonare veramente. No, perché sai, sì, vabbè, a Cagliari come dici tu, Nemo profeta in patria. Quindi quello per te è un momento... Quello è stato un momento bello. Però 15 anni di X Factor come producer sono state belle soddisfazioni. Ho visto tutti quelli che adesso sono, che so, dai vari Mengoni, tutti. Li hai visti nascere e crescere. Ragazzini, cioè veramente ragazzi. Mahmood, ho suonato per tutti loro. Tutte le canzoni fatte all'interno della trasmissione, ho fatto le basi per tutti quanti. Per Noemi, Lorenzo Fragola, cioè, tutti quelli che più o meno ricordiamo adesso, fino al 2020, l'anno della pandemia, che adesso hanno cambiato l'organigramma, e quindi il mio direttore musicale era in quel periodo Lucio Fabbri, violinista della PFM, lui è un direttore d'orchestra, certo. E direttore musicale di tante trasmissioni. È cambiato il direttore musicale, quindi è cambiato tutto lo staff, chiaramente, dopo 15 anni. Dalla prima edizione, da quando eravamo su Rai 2. Su Rai 2, bravo. C'era Francesco Facchinetti, ricordo. Francesco, sì. E c'era Simona Venturati, esatto. in Simona, c'era la Maionchi, c'è sempre stata, vabbè. Mara. Siamo già quasi 20 minuti di chiacchierata, cioè è volato il tempo, sì. Poi sarà modo di riparlarne. Quando c'è contenuto, il tempo quando c'è il piacere di stare assieme soprattutto. Voglio fare un riferimento a proposito di musica, ai talenti che escono dalla Sardegna, sì. Magari che vogliono stare in Sardegna, che fanno fatica poi alla fine, pur avendo mezzi, professionalità. Il consiglio è sempre quello di fuggire, o pensi che si possa fare musica di un certo livello anche rimanendo nella... Magari la Sardegna può essere anche il pugliese che vive in Puglia, sì. Il milanese che vive a Milano, cioè l'idea di poter fare musica nel territorio dove vivi, perché d'altronde con i mezzi che abbiamo, in teoria, si potrebbe fare. Adesso sicuramente per farsi notare è molto più facile, anche se sei a Calasetta, cioè nel senso l'iso nell'iso, no? Però se devi fare qualcosa devi uscire. Un artista che mi piace tanto, che conosco e che però rimane ancora a Cagliari, è Lavinia Viscuso. Bravissima. Lei è una che bisognerebbe prendere di peso e portarla via, perché è un talento quella ragazza, è veramente un talento. Però sicuramente per farsi notare, anche stare in Sardegna, cioè, con i mezzi che abbiamo adesso, con internet, con YouTube, con TikTok, uno si fa notare. Però poi se ti dicono facciamo un tour in Italia per promozionale, per farti, devi prendere il culetto e uscire dalla Sardegna, ma non tornarci, cioè nel senso non pensare vado però poi devo tornare perché devo andare al Poetto a farmi il bagno, no. Cioè, perché se noi siamo un pochino legati a questa roba qua, no, però che ma sto bene qua, c'è il Poetto, sì, va bene il Poetto, va bene Villa Simius, va bene Chia, però se devi fare questo lavoro devi prendere il culetto e portarlo via dalla Sardegna. In Sardegna ci torniamo d'estate, come tornano tutti, come torno anch'io, perché chiaramente ho la mia famiglia, che saluto,
c'è mia sorella che salutiamo. E quindi io sono affezionato, sicuramente tornerò in Sardegna, dopo questa notizia. Il buon ritiro. Sì, assolutamente io torno. Fra 50 anni deciderà di... Diciamo, non voglio morire a Milano, e questo è il classico che dicono tutti i sardi che stanno fuori. Non voglio morire in Germania. Noi abbiamo il richiamo della madre. No, io devo tornare perché il mare mi manca proprio come l'aria. E tornerò in Sardegna. Il consiglio è quello di da anziano. Sì, io sono sulla strada buona. No, io fra 50 anni, quindi. La Madonna, fra 50 anni ne ho 100. Appunto, fra 100 anni, anziché 109. No, mai mettere limiti alla provvidenza. Siamo in chiusura, sì. Carlo. Però la domanda ultima te la faccio. Il tuo sogno nel cassetto? Guarda, non ho cassetti. I cassetti sono finiti? No, c'è qualcos'altro che vorresti avere? Non lo so. No, il sogno del cassetto... No, non lo so. Guarda, ci penso. Io faccio tanto... Training autogeno? Sì, autocritica. Non sono mai stato da uno psicologo perché credo non ho mai avuto necessità. Però, no, il sogno del cassetto... No, ce l'ho. Ce l'ho. Voglio vedere il Cagliari, voglio vedere in una competizione, non lo so, europea, dai. Un posto in Europa. 94, l'ultima volta era 94. Voglio vedere sto cazzo di stadio nuovo. Si può dire stadio? Si può dire stadio, sì. Okay. Basta che sia definitivo e non provvisorio. Carlo, grazie della tua ospitalità, della tua partecipazione. Rientriamo da Milano con un carico, un bagaglio di belle esperienze, di belle, come si dice in inglese, di good vibes. Yes. Ci rivediamo al prossimo appuntamento, sempre Effetto Serra, il talk show sul social. Da Milano, dal Cubo Studio e da Carlo Palmas, buona serata. Ciao. Ciao.